La puntata è lunghissima, abbiamo un sacco di carne al fuoco, ben 12 canzoni più 2 interviste, quindi direi di iniziare senza indugio e partiamo con la prima intervista che è dedicata al nostro caro Ponce e quindi sarà premiato ulteriormente come primo coraggioso che ha mostrato il suo viso in questo podcast e anche a tutta la community, a parte il sottoscritto. E quindi andiamo subito con la prima intervista. Ponce. Eccoci qua, finalmente il primo coraggioso è arrivato, il primo temerario che si fa vedere sul nostro server. Sono veramente contento di ospitare Ponce questa sera. Allora, per prima cosa mi scuso perché nell'ultimo podcast ti ho chiamato un po' all'inglese Pons, così, sì. E giustamente sgridato dicendo che Ponce. Ma dato la miriade di Ponce che ci sono per esempio su qualsiasi piattaforma streaming, penso che ognuno possa chiamarsi in maniera diversa, quindi ci si sbaglia. Senti, ma ci spieghi un attimo l'origine di questo nome? Se ne ha una o se è solo uno scherzo, un gioco, chi lo sa? No, certo, ne ho una, perché io sono di Livorno e a Livorno abbiamo una bevanda che è, diciamo, una declinazione del caffè corretto che si chiama Ponce. E in pratica è un caffè in cui viene prima scaldato il rum e lo zucchero e una fettina di limone, di scorza di limone, e poi viene aggiunto il caffè dopo. E siccome è una bevanda molto caratteristica, diciamo, della nostra zona, per rendere omaggio alla mia terra, diciamo, ho deciso di chiamarmi così. È fantastico, questa cosa mi piace davvero tanto. Quindi declinazione significava solo che è una bomba alcolica o... Esatto. Okay. Diciamo che è una variante di un caffè corretto più buona. Ho capito. Allora devo provarla quando vengo a Livorno. Forse verrò in zona tra un mesetto a pescare, sai, non so. Ah sì? Io scendo fra qualche giorno. Dipenderà un po' di cose. Un bel caciucco me lo mangerei volentieri. Sì, un bel 5-5. Non so se conosci. Potrebbe essere l'altro mio nome d'arte. Ah, ecco. Cioè, quindi stiamo parlando di cucina e non di musica. Fantastico. Esatto, io ho fame. Per me va bene. Sera, Sì, anch'io sono abbastanza cotto e affamato. Senti, chi viene qui intervistato ha il privilegio di far ascoltare una canzone a sua scelta. Sai che questo podcast è dedicato alle uscite delle ultime 2 settimane. certo. Però chi viene qui giustamente ha una ricompensa, uno spazio, e gli viene data la possibilità di ascoltare una canzone ulteriore che io faccio partire subito. Poi tu ci racconti tutto di questa canzone e perché l'hai scelta.
fantastico. Grazie. Dai, raccontaci tutto. Ho visto che hai Allora, badato all'essenziale, cioè molto, molto minimale, super rilassata, veramente bello. sì, allora, perché questo pezzo qua, Cold Water, fa parte del mio ultimo EP, che è uscito una settimanetta fa, e, e è la traccia centrale, dato che il mio EP, diciamo, è tipo un mini concept album che racconta una storia, ho scelto di portare la traccia centrale perché mi sembrava magari rappresentativa di sia le tracce precedenti che di quelle successive. Appunto perché quest'album narra la storia di un uomo che potrebbe essere chiunque, qualsiasi persona che si ritrova in una situazione ed affronta un percorso di cambiamento e di accettazione di se stesso e dell'altro. Ecco. Infatti, nell'EP si parte con una traccia molto, molto triste che è Just Another Sad Tune, dove il protagonista è schiavo, diciamo, della sua tristezza, della sua malinconia. Poi abbiamo un altro brano che si chiama Simili, dove mette a confronto la propria persona rispetto alla persona che gli sta accanto, che sia una relazione, un'amicizia, insomma. Si mette a confronto e trova soltanto differenze, diciamo, e per lui risulta difficile raggiungere un Certo. equilibrio, diciamo, nel capire le diversità dell'altro e nel relazionarci. Poi appunto c'è Cold Water, che è questa traccia qua dove lui dice, aspetta un attimo, fammi riflettere, quindi sì, è una traccia molto calma perché è proprio l'essenza della riflessione interiore. Cold Water infatti prende il titolo dal fatto che una persona può specchiarsi nell'acqua e vedere se stesso, no? E immergersi completamente in se stesso, immergendosi in questa pozza. Interessante. Quindi è la parte più appunto riflessiva e autoriflessiva dell'album. Infatti anche è la parte centrale di questo brano, dove proprio è ultra rarefatta l'atmosfera, proprio lì è il momento di maggiore riflessione del protagonista. Poi l'album continua con una canzone che si chiama Like That, che quindi il protagonista accetta se stesso e dice io sono like that, cioè sono così, e accetta anche l'altro perché accetta che sia like that, appunto. E dopo tutto questo pippone su questo viaggio del protagonista, c'è Good Morning. Good Morning è proprio una canzone di liberazione, ultra felice, un pezzo sempre chill, però proprio dall'atmosfera rilassata e di estasi, proprio di sorriso, di alba. Perfetto, un percorso di difficoltà, di sfida, di riflessione, comprensione e poi accettazione, insomma. Poi, sai, Esatto. cioè, è anche per quelli dicono che, sai, la musica lo fai, sono una musica di background music, però ma non c'è nulla di dispregiativo in questo, nel senso, tu prova a vivere con 24 ore di rumori di clacson nel background delle tue orecchie e poi vediamo come sta la tua vita, come sta la tua anima e come sta il tuo cervello. Non esiste niente che sta in background, siamo circondati da informazioni che continuamente bombardano il nostro cervello, quindi la musica che ascoltiamo, i suoni che ci circondano cambiano la nostra vita, cambiano le nostre giornate e anche il modo in cui noi ci confrontiamo con gli altri in maniera più amichevole, meno amichevole. Insomma, la musica è importante, qui noi facciamo terapia, non c'è, bisogna proprio ammetterlo. Senti, ma l'EP Sì. con chi esce? Sotto quale etichetta? È uscito con Pueblo Vista e niente, dai, che è un'etichetta storica e Sì, vediamo sì. un po', insomma, sta andando. Dai, ti auguro il meglio per questo EP e anche ti ringrazio di essere stato il primo Grazie a venire qui. È stato un piacere ascoltare questa Poi- canzone, anche Just Another Sad Tune che veramente ci ha colpito tutti nella Grazie. scorsa puntata, c'era davvero il cuore dentro. Facciamo un breve endorsement anche al nostro brano, però.
Eh sì, sì, ne parliamo dopo nella puntata, insomma, perché poi lo Vabbè. facciamo ascoltare, quindi se vuoi sì, ne Va parliamo benissimo. brevemente. Dillo tu, visto che sei partito da un mio sample per la prima sample challenge del server di Chill Italy e ne è Va benissimo. uscita Near the Ne è River. uscito un- Ne è uscita Near the River, che è un pezzo, diciamo, secondo me abbastanza sperimentale rispetto alla media dei pezzi chill, ha un'atmosfera molto strana, anche un po' psichedelica, Sì, molto ipnotico. secondo me. Sì, Sì, esatto, sì, perché ha sì. tutti questi suoni in reverso, e niente, mi è piaciuto molto lavorarci perché mi ha dato uno stimolo e volevo fare cioè volevo prendere il sample e non semplicemente mettere il sample lì, il sample fatto da Davide, e metterlo pam, piazzato in ripetizione, ma stravolgerlo completamente. Quindi c'erano anche dei synth pad che facevano tu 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 e li ho sia raddoppiati che dimezzati, li ho messi uno sopra l'altro e ho creato tutta l'atmosfera del brano, Sì, insomma. sì, sì, un bel fluire, giusto in tema con la canzone. Grazie ancora Esatto. Ponce, ricordiamo non Pons ma Ponce da Livorno, Dai, buona come serata. questa clamorosa bevanda che devo assolutamente provare Mi appena arrivo andrebbe lì. tantissimo. Il podcast prosegue, adesso andiamo avanti con le prossime canzoni. Ciao Ponce, Ciao. grazie, ciao. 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 Eccoci, sono felicissimo per questa prima intervista. Devo anche organizzare al più presto un tutorial con Ponce sul suo reverse, sulle sue tecniche di reverse, perché non ho capito bene. Secondo me sarà molto interessante capire queste sue speciali tecniche dedicate alla tecnica del reversing audio. Bene, io direi che a questo punto facciamo ascoltare proprio Near the River, che ricordo è stato il beat vincitore della prima sample challenge del canale, del nostro server di Chill Italy, partendo da un mio semplice sample di pianoforte. Ponce ha tirato fuori Near the River. Eccola qui, Near the River, fantastica, ma abbiamo ancora un sacco di cose di cui parlare, quindi dopo la lunga parentesi dedicata meritatamente a Ponce, per aver avuto il coraggio di essere il primo, e i primi vanno giustamente premiati, passiamo ad una nuova song del nostro boss, il boss del server di Chill Italy, ovvero il buon Jax, che ci presenta quest'oggi questo beat We Talk in a Dream.
È un brano, dice lui, ispirato da una storia presa dal suo vaso dei ricordi, una storia di incontri fugaci, confessioni sussurrate, ispirata da un incontro casuale sotto un cielo illuminato dalla luna. Insomma, pare una storia romantica e la canzone ce la racconta. Jax, We Talk in a Dream. Allora, eccoci qua. Buon Mycelium dice che forse c'è un rientro. Vediamo se c'è qualche settaggio strano. Qui sembra tutto ok. Non so, speriamo che non ci siano stati problemi. Nel caso correggerò con il video, quando farò il video, con un upload col video con i sottotitoli anche in inglese per chi ci vuole seguire dall'estero. Poi cercheremo di avere anche altre lingue. Jax, bellissima song, un sound veramente molto molto raffinato, molto curato, molto morbido, un'ottima produzione, complimenti, sempre con questo tuo stile legato a alcune sonorità un po' degli anni 80. Non è dispregiativo, è tutt'altro, anzi suona molto bene questo pezzo, mi è piaciuto molto. Passiamo al prossimo brano che è una collaborazione tra due autori. Ora io spero di pronunciare il nome nella maniera corretta, ovvero una collaborazione fra Xernea e Lo-Fi Sax. Se ho sbagliato la pronuncia, Xernea verrà qui a farsi intervistare e ci racconterà qual è la pronuncia corretta del suo nome. Allora, questo brano dice Xernea è stato fatto da lui, Lo-Fi Sax, e Lo-Fi Sax ha avuto la richiesta di suonare questa melodia principale e poi di improvvisarne una per la seconda parte dopo il secondo drop. E il brano si intitola Beach Waves, molto semplicemente perché in quel momento il nostro buon Xernea stava immaginando il mare.
Eccoci qua. Bene, sono contento che l'audio sia stato ok in questa canzone. Ora ho capito qual è il drammatico inghippo e dovrò fare qualche smanettata in diretta su tutte le canzoni, perché c'è un settaggio da modificare per ognuna di esse. Comunque non è un problema. Allora, questo brano finalmente ci ha portato un po' di sole, un po' di entusiasmo, un po' di primavera, molto frizzante, molto allegro, una bella melodia catchy. Mi è piaciuto davvero tanto, e mi piace vedere questi artisti che si lanciano in collaborazioni. Ogni settimana vedo i nomi incrociarsi e intrecciarsi in maniera diversa, quindi è fantastico. Significa che la nostra community è molto vitale, molto frizzante e ha voglia di fare e di sperimentare. E a proposito di sperimentazione, io devo dire che le prossimi 2 beat sono veramente interessanti. Sono stati creati da Diego Beccaris e Slick P. Allora, fanno parte di un EP di 3 canzoni, e oggi ne ascoltiamo ben 2 perché sono uscite a distanza di una settimana in Waterfall Release. Questo è un EP fatto proprio alla vecchia maniera, quella di cui abbiamo spesso tanta nostalgia e che sembra quasi sparita da gran parte della scena lo-fi, ovvero Diego ha suonato qualche piccola canzoncina senza beat, senza tempo, senza nulla, e Slick P l'ha presa in mano, l'ha ricampionata, l'ha tagliata, l'ha strecciata, ha utilizzato quelle canzoncine come samples, grazie al suo MPC. E il risultato è veramente molto molto interessante, molto polveroso e molto lo-fi nel senso più originario del termine, quindi sono veramente felice di far sentire queste 2 song, e fanno parte di un EP. La prima canzone si intitola Sonda Spaziale e la seconda Sinfonia delle Stelle, mentre l'EP si intitola Alba Galattica. Quindi ora ascoltiamo Sonda Spaziale.
una bomba, che ne dite? Veramente figo, si può dire, dai. Su YouTube, figo, sì, molto figo, mi è piaciuto veramente tantissimo. Bravi, bravi, bravi ragazzi. Guardate, io schiaccio 7000 pulsanti, giro 15 manovelle e rotelline. Devo ancora prenderci un po' la mano, quindi ogni tanto c'è qualche piccolo intoppo tecnico, perché la piattaforma è nuova per me, ha cambiato tutto, quindi ho ancora un sacco di cose da imparare. Come vedete l'impaginazione è abbastanza complicata. Ma ora siamo al momento della seconda intervista. E io non vi posso dire di chi si tratta perché ho scoperto che non so pronunciare il suo nome nella maniera corretta e quindi sarà lui stesso a presentarsi durante questa intervista. Bando alle ciance ed ecco l'intervista con il nostro secondo ospite. Ecco, abbiamo qui il secondo ospite della giornata, incredibile, da 0 ospiti a 2 ospiti in una puntata sola. Sono felicissimo di questo, ma io non posso presentarlo perché ci sono molte ipotesi all'interno del server su come vada pronunciato il suo nome. Quindi lasciamo che sia lui a introdursi e a spiegarci come si pronuncia il suo misterioso nome artista. Prego. Ciao a tutti, io sono Dreamicat, non Dottor Mycat come molti credono. Vabbè, ma L'ho scritto così, scelto, scusa, scritto così uno... ma una volta nel lontano 2019-18 così andava un po' di moda non mettere le vocali, quindi Meno poi male sì, che hai mi messo piaceva. l'ultima alla fine, almeno la... L'ultima sì, perché il gatto è sacro, quindi Capisco, non capisco. potevo. Ma puoi dirci anche il tuo vero nome, per chi non lo Mi conosce? chiamo, mi chiamo Andrea, eh, Andrea Vai, ho 27 anni, compiuti da poco, faccio musica da quando ho cominciato a suonare il pianoforte quando ero piccolo, diciamo sugli 8-9 anni, poi la chitarra e poi ho cominciato a produrre musica da quando ero alle superiori, diciamo, da quando avevo 14-15 anni, diciamo un pochino in maniera un po' artigianale, ecco, e poi dopo da diciamo 2 o 3 anni, 3-4 anni in maniera un pochino più seria, diciamo. Vedo 2 chitarre dietro di te. Sì, Hanno superato il pianoforte nelle tue preferenze o- no, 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 diciamo di no. Il pianoforte, perché diciamo il pianoforte cioè, ho studiato, comunque ho preso delle lezioni, avevo una maestra di pianoforte, quindi magari ho anche un pochino più di tecnica accademica, diciamo. Invece la chitarra è stata un pochino un percorso più da autodidatta, ho avuto anche un maestro di chitarra ma per pochi mesi, però il pianoforte è sempre stato lo strumento che più mi ha appassionato. Ho capito. Ed inizi da quello a progettare un brano, a costruire un brano o a volte parti anche da altri strumenti? Solitamente dal piano. Però dipende, a volte magari ho in mente di produrre un pezzo basato su magari un loop di chitarra e quindi parto già con la chitarra. E poi dopo aggiungo sempre magari delle note un po' di piano sopra. Però diciamo il mio modo preferito per fare canzoni è partire con il piano e vedere poi dove mi porta Ho capito, molto. l'ispirazione del momento. Sì, anche per me è un procedimento abbastanza simile, visto che anch'io ho iniziato suonando il pianoforte e poi mi ritengo uno strimpellatore di chitarra, anche se è uno strumento che mi piace molto. Noi abbiamo fatto un brano che è uscito proprio in queste 2 settimane che ascolteremo dopo e ne parlerò magari più tardi. Io invece volevo chiederti, visto che non abbiamo tantissimo tempo, se bolle qualcosa di grosso in pentola per quanto ti riguarda, oppure se hai qualche nuovo progetto che sei ansioso di iniziare. Allora, non so se posso annunciarlo, però vabbè, direi di sì. No. Però uscirà a breve un EP di 3 tracce per Sleep Tales, diciamo un Wow, EP dove ho collaborato con altri 2 artisti che, diciamo apprezzo molto, che sono Alto e ATP. E sono molto contento e spero che poi, diciamo, possa piacervi
io sono molto contento, sono forse le tracce più belle che abbia mai fatto. Vabbè, questo è Quindi importante. spero che... Vabbè, ci hai dato una bomba in anteprima assoluta perché gli altri due hanno tenuto la bocca chiusa, non ci hanno fatto non ci hanno detto nulla di nulla. No, no. Bravo, bravo, vedi che fare queste dirette serve avere delle anteprime succose. Dai, ti ringrazio tantissimo di essere stato qui. Noi alla fine di questa breve intervista manderemo il nostro brano che si chiama Glowing Lights ed è uscito con Monofire Records. Sta andando abbastanza bene, ne abbiamo parlato poco fa. Magari vuoi dirci qualcosa su questa song, visto che siamo partiti da una idea tua per realizzare questa collaborazione? Sì, questa traccia mi ricordo che avevo mandato un loop di piano con anche un po' di batterie, forse, Sì, sì. e poi dopo tu ci hai costruito sopra un po' la magia di questo brano con anche questi archi. Sì, e poi anche con le Ru, che è uno strumento Sì, molto interessante. molto, molto bello. Sono Sì, alla stato fine il molto contento brano di come è venuto. si è spostato un po' sull'etnico asiatico, Sì, un era po' a partito, magari io sorpresa. avevo un'idea più sleepy, Sì, sì, più, sì. più- più minimale, poi dopo invece l'hai trasformato in una Sono, bellissima traccia. sono gli impicci delle collaborazioni. Parti in un modo e non sai mai dove vai a finire, però è il bello di lavorare con altri artisti. Allora, Dreamy Cat, ovvero Andrea, grazie mille di essere stato con noi e di aver fatto vedere il tuo bel faccino a tutti i ragazzi e le ragazze del server. Io spero che molti altri seguiranno il tuo esempio, anche quello di Ponce, che è stato qui con noi poco prima di te. E alla prossima e speriamo di fare ancora un sacco di musica insieme. Ciao! Grazie Davide, ciao a tutti. Eccoci. E insomma, annunciato in anteprima il prossimo EP di Dreamy Cat, Alto e ATP. E insomma, veramente grandissima notizia e complimenti a tutti e tre gli artisti. Non potrei essere più felice di così, è veramente una notizia fantastica. Bravi, bravi, bravi e vi auguriamo tutta la fortuna possibile con questo EP. Adesso ascoltiamo proprio Glowing Lights di cui abbiamo parlato io e Dreamy Cat durante l'intervista, uscita proprio pochi giorni fa, una song in collaborazione tra me e lui. Ed eccola qui, Glowing Lights.
E questa era Glowing Lights di Davide Perico, il sottoscritto, e di Dreamy Cat, un brano molto sognante dalle atmosfere un po' orientaleggianti che mi piace molto, e siamo anche abbastanza soddisfatti di come stia performando sulle piattaforme. Siamo molto contenti. Bene, abbiamo ancora un sacco di canzoni da ascoltare, quindi non indugiamo oltre. La prossima song è la song di Alivi. Si intitola Effervescent, non so, sicuramente la mia pronuncia inglese è terrificante, chiedo perdono a tutti. E questo brano si scosta un po' dalla sua solita produzione. Dice che ultimamente si sta rivolgendo un po', si sta dedicando a una musica un po' più upbeat, un po' più chill hop, un po' jazzy, e questa è una delle prime tracce di questo tipo che sta realizzando, e vuole trasmettere un mood spensierato, lontano dai pensieri, dalle preoccupazioni. Il sound è impeccabile come al solito quando si tratta di Alivi, e quindi ora ci ascoltiamo subito la sua Effervescent. Wow, che dire, veramente molto bello, molto accattivante. Mi è piaciuto tantissimo quel cambio di ritmo, circa 1 minuto e 40, quando si spezza la batteria e la chitarra cambia un po' il suo groovare. Quel pezzo, quella parte è veramente molto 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 figo, un colpo di classe notevole, davvero bello. Rimpiangiamo un po' che non sia passato a questo genere prima, perché sembra che abbia tutte le carte in regola per farci divertire parecchio con questo genere chill hop un po' più jazzy e upbeat. Bravo Alivi, ottima canzone. Il prossimo brano è un brano molto molto interessante soprattutto perché è uscito come parte di un progetto, di una compilation dedicata a sole artiste donne, tramite Patriotic Records, che sapete è molto sensibile a questo tema. Questa è la seconda compilation che fanno per l'8 marzo con solo artiste, e anche quest'anno hanno presentato una selezione veramente interessante, e c'è anche un artista italiano, ovvero di Tune Café, che ha portato la sua Dreams in Bloom, che fa parte di questa compilation che si intitola We Are Lo-Fi volume 2. Vuole rappresentare il gruppo minoritario delle donne producer, musicisti, anche se non sono così poche, però comunque una presenza forte, una presenza che sa alzare la voce e sa farsi sentire. Quindi io direi subito di ascoltare Dreams in Bloom, e poi parliamo un po' di questo pezzo.
Questa era Dreams in Bloom di G-Tune Café dalla compilation We Are Lo-Fi volume 2 di Patriotic Records, ricordo dedicata a sole artiste e producer donne. Allora, questo brano è molto molto bello, molto interessante, perché si percepisce distintamente l'italianità dal punto di vista compositivo della nostra artista. Questa melodia di piano così intima, così toccante, mi è piaciuta veramente tanto, è molto melodica, tipicamente italiana. E l'artista racconta che questa idea è nata velocemente, si è seduta al pianoforte a casa di sua madre, dove è cresciuta e dove non vive più da molto tempo, e suonare il piano lì ha fatto riaffiorare molti ricordi, e in modo particolare le ha fatto ricordare i sogni di bambina, da cui Dreams in Bloom. Lei ci ringrazia e noi la ringraziamo per questo splendido brano, davvero molto intimo, molto toccante e molto ispirato. Mi è piaciuto tantissimo. La prossima song è del nostro Joe Van Otto, che ha un nome veramente fantastico, lo invidio moltissimo. E il beat si intitola Sunset Uphill e è dedicato alle bevute silenziose alla soglia della sera. Questa descrizione mi ha incuriosito da subito. Sono certo che ha incuriosito anche voi, e quindi ve lo faccio ascoltare subito. Joe Van Otto, Sunset Uphill.
Joe Van Otto con Sunset Uphill, un brano sì rilassante, come dice lui, ispirato al tramonto, alle bevute della sera, però c'era anche qualche tocco psichedelico, quella che io ho gradito veramente molto. Ho un trascorso lunghissimo di appassionato di musica e di rock psichedelico, quindi questo tocco di psichedelia, soprattutto in alcune parti di piano, mi è piaciuto veramente tanto. Il metallofono, sì, hai ragione, è fantastico, fantastico, dà veramente un tocco originale e personalissimo a questo beat. Ci stiamo purtroppo avviando alla fine. Io mi dispiace, ma Mycelium Bug, sei qui stasera, ma ti farò aspettare, sarai l'ultimo, mi dispiace molto, non è una punizione. È così, è una precisa scelta stilistica, perché il tuo brano è perfetto per salutare, quindi porta ancora un po' di pazienza, perché la penultima canzone invece di Dark Winter e Tony BTM si intitola Journey Across Japan, e il titolo spiega già molto di questo beat. È uscito l'8 marzo. Dark Winter ha inviato gli stem di piano e buona parte delle drums, e Tony poi ha aggiunto il resto, melodie, pads, Air Candies, e alla fine Dark Winter ha aggiunto ancora degli ambienti e Tony ha rifinito il tutto. Questo è il workflow della canzone, come ci è stato spiegato da Tony BTM. L'ascoltiamo subito, Dark Winter A Journey Across Japan di Dark Winter e Tony BTM. Splendido, che dire, ha un'atmosfera incredibile, arrangiato molto bene, prodotto benissimo, veramente con delle melodie semplici e efficaci, ben dosate, con un bellissimo dialogo tra i vari strumenti, come piace a me. Non mi piace quando i temi vengono affidati a un unico strumento per tutto il beat, per tutta la canzone. Mi piace sentire gli strumenti dialogare tra loro, come se fosse un film, con i vari attori che si raccontano, si confrontano, si amano delle volte, a volte si odiano, a volte litigano, ma la musica racconta questo, racconta la nostra vita, racconta quello che ci capita ogni giorno e anche spesso quello che vorremmo incontrare, sperimentare, perché io sono sicuro che Mycelium Bug vorrebbe visitare questa misteriosa foresta, Mangrove Forest, di cui parla la sua traccia, realizzata anche questa con Dark Winter, e chiudiamo quindi con una doppietta di questo artista. Questa foresta
cupa, misteriosa, in cui Mycelium Bug sarebbe felice di girare, esplorare, magari portandosi dietro un laptop o qualcosa, creare un po' di musica lì in mezzo a questa misteriosa foresta. E questa è la traccia più cupa dell'EP collaborativo tra Darkwinter e Mycelium Bug, che si intitola Slumbering Forest, e come ci raccontano è come se ci si addentrasse sempre di più all'interno di questa magica foresta con il suo cuore profondo, labirintico. E in questa song le batterie hanno un suono un po' più pungente, ma non sono presenti chitarre a differenza degli altri due brani, quindi sono molto curioso di sentire e di sapere che cosa ne pensate anche voi. Quindi questa è Mangrove Forest di Mycelium Bug e Darkwinter. Beh, penso che fosse veramente la canzone, il beat adatto, la traccia adatta per chiudere questo podcast. Ci ha condotto in una maniera strepitosa alla fine del viaggio. In questa song, a parte il sound, che sapete io, visto anche il mio lungo trascorso come produttore, sound engineer, è un aspetto a cui io presto grande attenzione in ogni canzone, in ogni beat. Prodotta veramente molto bene, il sound è perfetto, bellissimo il basso che va a morire così abbastanza velocemente, dà un grande movimento alla song. Ma quello che ho preferito sono quei piccoli suoni di synth con un decay molto veloce, combinati che si spostano un po' nel pan, molto bello, un po' a destra, un po' a sinistra, è come se si fosse circondati da tanti piccoli magici animaletti del bosco che sussurrano alle nostre orecchie. E ci hanno sussurrato che questa puntata è finita. È durata più di un'ora, sono abbastanza provato anche da alcuni problemi tecnici che ho incontrato, però alla fine penso di essermela cavata abbastanza bene. Ormai
credo di aver capito tutto di questa piattaforma. Spero di non smentirmi da solo combinando dei disastri la prossima settimana, ma dovrebbe filare tutto un pochino più liscio. Io sono veramente soddisfatto. 2 interviste, 12 nuove tracce in tutto, e penso che abbiamo dato ancora una volta uno spaccato così variegato, così interessante della scena italiana. E non vedo l'ora che sia la prossima puntata, che sarà il 26 di marzo, che è sempre un martedì. Io spero che ci saranno più persone collegate in diretta e che non dovremo scriverci solo io, Mycelium Bug e Alivi perché è anche bello interagire in chat con voi. So che avete tanti impegni, però questo podcast sta cominciando a essere seguito, avere qualche migliaio di visualizzazioni nella versione video, quindi un po' di visibilità per tutti sta arrivando, e più siamo, più interagiamo, più saremo premiati dalla piattaforma e mostrati in giro. Lo sapete come funzionano gli algoritmi. Quindi grazie a tutti, è stato veramente una bella puntata. Vi ricordo di mandarmi le canzoni in anticipo, mandatemele appena le avete, anche prima che siano uscite. La deadline per la consegna questa volta è il 24 di marzo, perché mi serve del tempo per preparare le grafiche, studiare le canzoni e anche inventarmi qualcosa da raccontare. Ciao a tutti e ci rivediamo noi il 15 di marzo per la grande diretta di presentazione della compilation Lullaby of the Silver Moon, la seconda compilation del nostro server C-Italy. E per questo podcast, per la 4ª puntata, ci troviamo il 26 di marzo. Buonanotte a tutti.